Leonardinho Bodinio Raga ma sono l'unico a cui faceva schifo all'inizio quando si vedeva lui con la bocca aperta Ma perché? Eh? Eh? Fa schifo Ciao mi chiamo Luis, oggi mi trovo dagli amici di Noisy per rispondere ad alcuni commenti sotto ai miei video musicali Adesso guardiamo i commenti sotto al video di Ciao mi chiamo Luis, che è la mia hit principale Facciami in fretta, che ho cose da fare Dayme dice non ho capito come ti chiami, me lo puoi ripetere? No Unicorno epilettico Ci sei andato pesante con l'autotune? Io non capisco perché dovresti mettere l'autotune in una song in cui ti limiti a dire Ciao io sono Luis Mi chiamo Luis Ciao Sono uno youtuber Mi chiamo Luis Si chiama Ciao mi chiamo Luis Cazzo Nicola Totaro Solo i fan di Yotobi hanno messo dislike No non è vero Questo non lo possiamo sapere Nicola Agostino Cataldo Sto qua mi sta già sul cazzo poi ho fatto una canzone di merda Mi dispiace tanto Tu hai dei gusti di merda Stronzo Adesso leggiamo i commenti sotto al mio video dentino La mia seconda hit Mi fa male il dentino Mi fa male il dentino Aia Giuda quello buono Dice Ciao vuoi farmi da testimone al mio matrimonio? Ma certo Poi Aspetta Sembra lontanamente me Quello nella tua immagine del profilo Anche se sarai tu Diduz dice Riassunto canzone A lui sfa male il dentino Fine È vero ma fun fact Io non avevo il dentino quando ho fatto la canzone Perché io l'ho scritta quando mi faceva male Poi l'ho tolto e ho fatto la canzone Ludovico Soldati Ecco, perfetto Io direi Nobel per la letteratura Per cominciare Grazie Dove andremo a finire? Per cominciare come? Dove? Ludovico Però ti ringrazio, hai ragione Me lo merito, no? Il Nobel è il premio che si dà ai brutti Mara Daniele Di Tullio Scemo Grazie Noisy Ci vediamo presto Non perlaya Non per l'Arme